Non ho la certezza, né se anche l'avessi oserei esprimerla, di compiere un'opera che valga la fatica scrivendo la storia del popolo romano dall'inizio dell'urbe, in quanto vedo che la cosa è antica e assai diffusa, mentre sempre nuovi scrittori cercano o di meglio accertare la verità dei fatti o di superare nell'arte dello scrivere i rozzi scrittori del passato. Comunque sarò lieto di aver contribuito anch'io, per quanto è nelle mie facoltà, al ricordo delle gesta del più grande popolo della Terra. E se in tanta folla di scrittori la mia fama rimarrà oscura, mi consolerò col pensiero dell'eccellenza e della grandezza di coloro che offuscheranno la mia rinomanza. La materia è poi di immensa mole, poiché risale ad oltre 700 anni addietro, e partita da umili inizi, Roma a tal punto è cresciuta che già è travagliata dalla sua stessa grandezza. E non dubito che alla maggior parte dei lettori offrirà scarso diletto il racconto delle prime origini e dei fatti più vicini alle origini, per la fretta di giungere a quest'ultimi eventi in cui le forze del popolo, da lungo tempo già dominate da se stesse, si consumano. Per me, invece, proprio questo sarà il premio che chiedo alla mia fatica, l'allontanarmi dalla vista dei mali di cui per tanti anni l'età nostra è stata spettatrice, almeno fino a quando sarò immerso con tutto l'animo nel ripercorrere quegli antichi tempi, libero da ogni preoccupazione che possa, anche se non far deflettere dal vero la mente dello scrittore, renderla tuttavia turbata. Le leggende che corrono circa l'età anteriore alla fondazione di Roma o circa la fondazione stessa, più convenienti a racconti di poeti che ad una fedele e documentata opera di storia, non mi sento né di accettarle né di respingerle. Alle antiche età si suole fare questa concessione di rendere più venerabili i primordi delle città mescolando l'umano col divino. E se mai ad un popolo deve essere lecito il fare sacre le sue origini e riportarne agli dèi la fondazione, tanta è la gloria di guerra del popolo romano che se esso ama vantare Marte come padre suo e del suo fondatore, le umane genti dovrebbero sopportare ciò altrettanto di buon animo, come ne sopportano l'impero. Ma invero, comunque queste simili cose saranno considerate e giudicate, ciò non molto mi preme. A questo piuttosto vorrei che ciascuno guardasse con grande attenzione con quale genere di vita e quali costumi, con quali uomini e quali virtù in pace e in guerra sia stato creato e ingrandito l'impero. E più innanzi vorrei che mi seguisse con l'animo per vedere come venendo meno a poco la disciplina morale, i costumi dapprima si siano rilassati, poi sempre più siano discesi in basso e infine abbiano preso a cadere a precipizio, finché si è giunti a questi tempi, in cui non siamo più in grado di sopportare né i nostri vizi né i nostri rimedi. Questo soprattutto è utile e salutare nello studio della storia, l'avere davanti agli occhi esempi di ogni genere, testimoniati da un'illustre tradizione. Di qui potrai prendere ciò che devi imitare per il bene tuo e del tuo stato, di qui ciò che devi evitare, perché turpe nei moventi e negli effetti. D'altra parte, se non mi trae in inganno l'amore all'opera intrapresa, nessun popolo mai fu più grande o più virtuoso o più ricco di buoni esempi, né vi fu città in cui così tardi siano penetrate l'avidità e il lusso, né dove così grande e durevole onore sia stato reso alla povertà e alla semplicità di vita, come è vero che quanto minori erano le ricchezze, tanto minore era la cupidigia. Recentemente, invece, le ricchezze hanno trascinato con sé l'avidità, e i soverchi piaceri hanno condotto alla bramosia di rovinarsi e di rovinare ogni cosa tra il lusso e le libidini. Ma i lamenti, che neppure allora saranno graditi, quando forse saranno necessari, almeno all'inizio di questa sì grande impresa siano banditi.
Piuttosto, se come per i poeti, anche per noi storici, vi fosse l'usanza, più volentieri comincerei con buoni auguri e voti e preghiere agli dèi e alle dee, perché diano un felice successo a chi si accinge a tanta fatica. Tito Livio, A Burbe Condita, Libro 1, Proemio.